Sempre per parlare un po' degli altri, anche mi piaceva parlare da festa di San Giuseppe. Tra qualche giorno le 19 di marzo, San Giuseppe, ormai da tutti o nessuno lo conosciò come il giorno della festa del papà, un'altra festa commerciale in C, da su in sei altri. Ma mi ricordo di San Giuseppe da quando ero piccina a me. L'è veramente un giorno di festa quello, l'intescoa, i grandi non andavano a travaggia, e in tutte case tradizioni avevano che fossero i frischi. Per festezza, i beppe e i bepinge, che qua esce ogni famiglia a Gaia. Anche in casa a me si favano i frischi, quelli savui, con le articciocche, con le tiga, con le suolette con le nuove lecate a massetti, e quelli duci, fatti con le meie e con i bibi. Un'altra tradizione che Gaia non è un'altra in famiglia, è quella di aspettarsi dopo di snà, in giù a radio per stare a sentire l'arrivo da Milan-San Remo, la classicissima di primavera, a corsa a calare viva stagione ciclistica in tutta Europa. Ricordo un po' sbiadì, ma cucitanti cai, con i frischi di San Giuseppe e con la Milan-San Remo, arrivava anche a primavera in tutte case. Io avevo saluto con un'altra bella poesia da me e l'alla, dedicata proprio al giorno di San Giuseppe. Bello giorno di San Giuseppe, di quando evimo figio, festa grande che è in casa, siamo in ghile di frischio, leo santo anche da moe, e a festa di tipo è. Il profumo di figio che veniva da cucina, di allegria, calore e armonia, mi rendeva a casa a pigna, mi dettievo a cucina, tei felice qui te figio, e mi rege do teu cuore.